Tra le pieghe dei Monti Peloritani, nella valle del Patrì, si erge la Rocca Salvatesta. Un gigante di pietra, sentinella eterna, che veglia su Fondachelli Fantina come una madre antica. Un tempo, d'inverno, le sue cime si vestivano di un manto di neve così puro, da sembrare un lembo di cielo caduto sulla terra. E ogni estate, quella neve diventava un miracolo. Salvatore, originario di Fantina, era l'uomo della neve. Un volto scolpito dal sole e dal vento, con occhi che riflettevano il cielo terso di gennaio. Ogni inverno, quando la montagna si copriva di bianco, lui saliva con i suoi muli, Zaffiro e Luna, lungo sentieri ripidi e scivolosi. Portava con sé ceste di vimini e una pala di legno. Con gesti lenti e precisi raccoglieva la neve più pura, quella che brillava al chiaro di luna. La pressava in fosse scavate nella roccia, profonde come scrigni, e la copriva con felci fresche e paglia dorata. "Riposa, neve mia", mormorava. "Ci rivediamo a luglio". E la rocca sembrava annuire, custodendo quel tesoro per i giorni roventi dell'estate. Nel cuore di Fondachelli, nel quartiere Chiesa, viveva Rosa, la sorella di Salvatore. Una donna dal sorriso caldo e dalle mani che danzavano con la natura. Aveva un dono raro, trasformare i frutti della terra in sapori che accendevano l'anima. A luglio, quando Salvatore scendeva dalla rocca con i blocchi di neve avvolti in teli di juta, Rosa si metteva al lavoro. Nella sua cucina, illuminata dal sole che filtrava dalle imposte, mescolava la neve con succhi di agrumi arrivati dalla costa, limoni di Rodimilici, arance di Barcellona, pozzo di Gotto, mandarini profumati di mare e di sole. Li spremeva con cura, unendo il succo a un filo di latte e a uno sciroppo di carube, dolce come un ricordo d'infanzia. I suoi sorbetti erano leggeri come una brezza estiva, ma portavano con sé il freddo dell'inverno e il profumo della costa. La seconda domenica di luglio, Fondachelli si svegliava in un'esplosione di vita. La festa dell'Angelo Custode trasformava il quartiere Chiesa in un mosaico di colori, suoni e profumi. Le campane suonavano a festa, le donne portavano guastelle appena sfornate, e l'aria si riempiva di risate e canti popolari. Al centro della piazza c'era il carretto di Rosa e Salvatore, dipinto di azzurro e giallo come il mare e il sole di Sicilia. Sopra, una manovella di legno girava lenta, mescolando la neve della rocca con i succhi di agrumi. I bambini si accalcavano intorno, con le mani impolverate e le monete strette come tesori. "Zia Rosa, un sorbetto al mandarino", gridava Nino, con un sorriso birichino. "Pazienza, picciriddu", rispondeva lei, girando la manovella con dolcezza. "La neve racconta una storia. E ci vuole tempo per farla cantare. Per chi non aveva monete, c'era sempre un cucchiaio offerto con un occhiolino. La rocca non fa differenze", diceva Salvatore, scompigliando i capelli dei più piccoli. E così, nessuno restava senza il suo momento di paradiso. Per i bambini di Fondachelli, quel sorbetto era un mistero avvolto in dolcezza. "Ma è davvero neve?" chiedeva Maria, con le trecce e un cucchiaino sospesa a mezz'aria. "Com'è che l'inverno sta qua, in mezzo all'estate?" Rosa rideva. "È la rocca che ci fa questo regalo, picciotta. Tiene l'inverno per noi, come una mamma che conserva un dolce per i suoi figli." Sotto i noccioleti, le nonne intrecciavano racconti. Parlavano della rocca come di una vecchia saggia, delle fosse come scrigni incantati, e di Salvatore e Rosa come dei custodi di un patto tra la montagna e il paese. I bambini ascoltavano, con le labbra fresche di sorbetto, e per un istante il mondo sembrava più grande, più magico. Ogni sorbetto era un mosaico di Sicilia, il freddo della neve pizzicava la lingua, il profumo degli agrumi evocava i frutteti della costa, e la dolcezza delle carube raccontava la terra di Fondachelli. Era come assaporare un pezzo d'estate e un frammento d'inverno, intrecciati in un sogno. Gli anni scivolarono via, come neve che si scioglie al sole. I sentieri della rocca si fecero più silenziosi, i muli lasciarono posto alle automobili, e le mani di Rosa e Salvatore si stancarono. Le fosse della montagna si riempirono di muschio, e i sorbetti di neve divennero un ricordo. Una leggenda raccontata dai nonni. Ma la Rocca Salvatesta è ancora lì, fiera e silenziosa, a vegliare su Fondachelli e Fantina.
E ogni seconda domenica di luglio, quando la festa dell'Angelo riempie i vicoli di suoni e profumi, c'è chi giura di sentire ancora l'aroma di un sorbetto al limone, il suono di una manovella che gira, e la voce di un bambino che esclama: "È freddo. È un paradiso". Chiudi gli occhi. E per un istante, la neve di luglio torna a vivere, portando con sé il sapore di un'estate senza fine.